Tira una nuova aria positiva di svolta sulla vertenza che da circa 2 anni tiene sulle barricate con il fiato sospeso per l'incertezza del loro futuro i dipendenti della Speedline di Santa Maria di Sara. L'incontro, tenutosi mercoledì a Roma al Ministero delle Imprese del Made in Italy, ha prodotto indicazioni positive, come spiega Matteo Masiero, segretario generale di CISL Venezia. Presente anche il sindaco di Santa Maria di Sara, l'unità di crisi della regione Veneto e la città metropolitana di Venezia. Direi che oggi siamo molto vicini alla chiusura dell'accordo, alla chiusura di una vertenza che ha visto coinvolto il territorio e i lavoratori per quasi 2 anni. Da una parte le tutele all'occupazione dei lavoratori in termini di ammortizzatori sociali, incentivi all'esodo e quant'altro, e dall'altra parte tutto quello che riguarda le garanzie sul perimetro industriale. I sindacati ribadiscono inoltre che Remare tutti nella stessa direzione affinché Invitalia entri in questo processo di vendita della Speedline e di reindustrializzazione di questa impresa nel territorio. Questo lo chiediamo non in termini di assistenzialismo, bensì nell'ottica di avere un elemento di garanzia in più rispetto a quello che sarà il futuro di questa azienda una volta che sarà acquistata da questo fondo. lunedì prossimo è stata convocata dai sindacati un'assemblea con tutti i lavoratori per aggiornarli sugli sviluppi della trattativa che ci si augura di chiudere prima della pausa estiva. Se tutto dovesse andare nel verso giusto e come ce lo aspettiamo, noi auspichiamo che entro alcuni giorni, una settimana, si riesca prima della chiusura estiva a trovare la quadra su quella che è stata la vertenza di Speedline e quindi di essere al Ministero delle Imprese del Made in Italy a sottoscrivere una pagina di storia nuova di quella che è l'industria del nostro territorio.